Dunque siamo entrati in deflazione e stiamo affondando nella stagnazione. Dopo mezzo secolo, alla pari del resto d'Italia, anche il Veneto deve fare i conti con il calo dei prezzi al consumo e del prodotto interno lordo. Dinamiche che stonano con la musica dell'ottimismo suonata dall'orchestra diretta da Matteo Renzi, tanto che gli industriali hanno preso le distanze dal governo. Per uscire dalla crisi non serve un taumaturgo, aveva detto Maria Cristina Piovesana, presidente di Un'Industria Treviso. Serve una politica che ci governi, rilancia il leader nazionale, con aziende anche nel trevigiano Giorgio Squinzi. Prima ancora era stata la Confartigianato a dare i voti bassi all'esecutivo ed ora pure commercianti ed esercenti si stupiscono di chi è deluso. La luna di miele per quanto ci riguarda non è mai iniziata e quindi nemmeno finisce. Io di questi innamoramenti che durano lo spazio di un mattino sono sempre molto dubbioso. Anche le svendite di fine stagione sono terminate con un bilancio abbastanza negativo. Il tempo non ci ha aiutato né per le vendite né per i saldi. Niente soldi, niente saldi. La situazione è molto difficile, vorrei dire drammatica. La caduta dei consumi è fortissima, siamo tornati agli anni del dopoguerra. Non è andata proprio male, ecco, non è andata benissimo, ma cos'è che va benissimo adesso? Non abbiamo comprato niente. A quanto pare il bonus di 80 euro non ha risollevato i consumi. Con le bollette e le cose li adoperi per pagare i debiti che avevi prima. Non sono serviti a niente, solo un addolcire la situazione, però niente di utile. Questo governo, che si caratterizza per le dichiarazioni, deve far seguire anche degli elementi concreti sulla base dei quali l'economia possa concretamente ripartire. Veneto contro Roma anche per lo sblocca Italia, che a queste latitudini ha sbloccato solo 120 milioni su un totale di 3,4 miliardi, considerati un'elemosina. Abbiamo avuto solo le briciole, tuona il segretario nazionale della Liga Veneta Flavio Tosi, e il governatore Luca Zaia concorda, solo fumo nero e irritante.